Ma te che mai ti ha usato? No È la prima volta, adesso l'ha usata Ah, ecco, adesso Si registra, parla Angelo Si registra Uno, due, tre, prose, Massimicino e Anna Monbianco Questo è il mio amico Angelo Piacere Angelo, quello che ti prende è il mio amico, piacere Tutto a posto, da tanto che stai qua E da tanto che stai qua Sarà venti minuti, tempo di pulire, ti ho pieno caffè Tempo di video, pagavi te Tempo di video, mi hai toccato a me pagato C'è problema, lo sai che te lo pago sempre per caffè Guardi, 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 guardi Per questo il santo di video No, io mi porto da casa, se no poi vado in depressione Quando ho vinto un sacco